Il primo amico di Cassie Non dovrebbe essere pulita Ti ho presa in giro, Wally Vabbè, finiscila Wally, non ti sopporto quello, baby Perdi ogni controllo Eri così ubriaco ieri sera Non ricordo proprio niente Wally, indovina Torniamo a vivere a New York Tesara, lui è il zio Wally Ciao Ciao, Sebastian Credo di avere la ciclotimia Che ti avevo detto? Basta guardare Dottor Howe senza di me Ci sono delle coincidenze E una certa somiglianza Le somigliano molto Non penserai che io abbia scambiato L'ingrediente di Roland con il mio? Ai! È assurdo Ho dirottato la gravidanza di Cassie Una mossa da maestro La prima cosa che devi fare È dirlo a Cassie Ho bisogno di parlarti Ma che cosa fai? Ha paura! Ci penso io C'è Roland qui Wally, per favore È un incubo Mi chiede consigli Su come essere un buon padre Per mio figlio Credo che abbia qualcosa di sbagliato Potresti non volare anche lui Come fai sempre? Hai appena usato il mio nome Come fosse un verbo? Sì, l'ho fatto Le nostre vite saranno unite Per molto tempo Perché ci vuoi? Perché, ecco Perché io sono un'impatisi È la luce dei miei occhi La mia anima gemella Credo di provare qualcosa per lei Davvero? Sono passati solamente 13 anni Apri la porta, subito Non ti ricorda qualcuno? Io soffro di ipocondria E che cos'è? Pensare di avere malattie che non hai Oh mamma Ce l'ho anch'io Congratulazioni Sei diventato papà Ciao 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 Grazie a tutti.